Sono passati di qua, sono entrati nel cancelletto della mia vicina, l'hanno aperto, sono saliti dalla grondaia, camminato sopra la tenda, la veneziana che c'è lì, e saltati dentro il terrazzino. I ladri funamboli sono saliti per le grondaie, approfittando della breve assenza della padrona di casa, uscita per poche ore prima della cena. Almeno 2 i malviventi che si sono introdotti nell'appartamento in via Santa Bartolomea, nella frazione di Merlengo. Una volta raggiunta la terrazza, hanno forato con un trapano la finestra di una cameretta. Hanno aperto la finestra con il foro, da lì sono entrati. Una volta all'interno hanno messo sottosopra tutte le stanze, rovistando tra i cassetti in ogni angolo della casa per cercare ori e contanti. Mi hanno portato via gioielli, la montare maggiore era in gioielli, poi mi hanno portato via dei profumi e soldi in contanti. 17.000 euro l'ammontare del furto, ma la rabbia e lo sconforto per la signora Miriam non è tanto per il valore economico del furto subito, tanto per il valore sentimentale legato ad alcuni monili in oro. Ce n'era uno in maniera particolare a cui tenevo ed era una fede, un trilogy che mio padre ha regalato a mia madre il giorno che sono nata io. Merlengo preso di mira, insomma, da bande di predoni. Un'altra via visitata, via Tiepolo qui vicino, e poi altre case, insomma, la stessa sera o nel giro di pochi giorni. Topi d'appartamento che da tempo hanno preso di mira la zona di Merlengo. Anche per questo l'ennesima vittima di questi raid predatori si sente in diritto di lanciare un avvertimento. Allora, quello che vorrei dire ai vicini di casa oppure alla gente del paese o zone limitrofe, chiudetevi in casa, non lasciate niente di aperto perché per loro basta una fessura ed entrano. E poi guardatevi attorno, se vedete gente sospetta, movimenti strani, chiamate i carabinieri.